Buongiorno, sono Amedeo e questa è ATH. Oggi siamo qui con Isa, una painter di 4 anni che ha avuto la fortuna di essere acquistata da un nostro caro amico, però ha avuto un addestramento di base molto rapido, molto di base, come dicevamo, e adesso sta mostrando dei problemi di rispetto e di controllo. Quindi oggi applicheremo su di lei il metodo ATH e vedremo fino a dove riusciamo a correggerne i comportamenti in questa prima sessione di lavoro. Ok, cominciamo dalla prima fase con il primo step, ovvero il controllo di base. Quindi libererò Isa, recupero lo stick, direzione, come vedete devo recuperare fin da subito l'autorità verso di lei, perché sappiamo già che ha dei problemi di rispetto, sappiamo già che ha dei problemi sul controllo, quindi dobbiamo essere fin da subito incisivi. Cambio direzione, braccio, pressione, voce. Al momento non mi interessa che giri verso l'interno, mi interessa che rispetti il movimento, che muova i piedi secondo il mio volere. Siamo al primo step della prima fase. Cambio direzione. Cambio. Ok, molto bene. Cambio. Molto bene. Ora vedremo di concentrarci sulla fermata. Proviamo, abbiamo visto che abbiamo diversi modi per fermare il cavallo. Proviamo con la pressione sulla spalla. Ok, troppa pressione. Rimandiamo, riproviamo. Vogliamo che si fermi e si giri verso di noi. Molto bene. È ripartita da sola, quindi la faccio andare. Cerchiamo di leggere nei comportamenti del cavallo quando è il momento di fermarsi. Come vedete cerca la fuga. Noi non vogliamo che lei reagisca alle nostre richieste, deve rispondere. Oh. Bene. Sta cominciando a riflettere su quello che fa. Molto bene. Riproviamo. Ok. Fra poco dovremo passare a lavorare sull'attenzione. Vedete che appena finisce un esercizio tende subito a distrarsi. È normale se non è stata mai lavorata in questo senso. Ok, ci ha pensato un attimo ma alla fine ha preso la strada giusta e la facciamo riposare. E richiediamo lo stop. Intanto che lei resta qui in attesa di un nuovo comando, non insisto, non vado a chiedere nuovi esercizi,
Appena lei si allontana, ritrova il lavoro. Oh. Oh. Ci accontentiamo dei piccoli risultati. Se avete visto, ha appena deglutito, si è appena leccata le labbra, che vuol dire che sta trovando il suo equilibrio, sta trovando il sistema di utilizzare la sua razionalità. Siamo dovuti ritornare al primo step. Dobbiamo adattarci al cavallo, in base alla situazione in cui ci troviamo dobbiamo valutare se continuare su uno step, se tornare un attimo indietro, se possiamo avanzare, dipende dal cavallo che abbiamo di fronte. Ok, questa è una situazione molto buona, sta cominciando a riconoscere la leadership. Certamente ci vorrà del tempo, non sarà una cosa che otteniamo in una sessione sola di lavoro. Fermata, ok. Non è il cambio di direzione che volevo e siamo ritornati allo step 2. Quello che deve capire lei in questo momento è che se distoglie l'attenzione da me troverà il lavoro, se invece mantiene l'attenzione su di me la lascerò riposare. La sua zona di relax, di riposo è vicino a me, con la sua attenzione. Quindi sto continuamente passando dallo step 1, 2 e 3, a seconda delle reazioni del cavallo. Ok, molto bene. Si sta distraendo, proviamo a vedere se riatteniamo l'attenzione. Ok. È una brava cavallina, solo che non ha avuto un'educazione sulla base del controllo e del rispetto, quindi non sa come comportarsi con l'essere umano. Ma vedete che in poco tempo ha già cambiato atteggiamento. Proviamo a lavorare di nuovo sulle fermate, direzione, voce. Ok. Chiudiamo. Wow.
E ora vediamo sul lato destro, che sembra essere quello più difficile per lei. Oh. Ok, si è fermata e mi guarda, non guarda più all'esterno. Vediamo se riusciamo a fare una girata verso l'interno. Cerco di portare la mia energia fra la cavalla e la parete. Molto bene. Molto bene. Sta imparando molto velocemente. E vedete che comunque è un'espressione rilassata. Stiamo dialogando con lei con la sua stessa lingua. Quindi non può che essere per lei una situazione che già praticamente conosce. Noi parliamo la sua lingua. Wow. In questo modo farà fatica fisica, ma mentalmente sarà più tranquilla, sarà più rilassata. Ok, la fermata sul lato destro dovrà migliorare, ci sarà il tempo. Con i cavalli il fattore determinante è il tempo. Non dobbiamo affrettare le cose che non devono essere affrettati, ogni cosa ha il suo tempo. Dobbiamo essere in grado di riconoscere dove possiamo mettere pressione e dove dobbiamo attendere. Vedete com'è cambiato già il suo atteggiamento da pochi minuti fa? È disponibile al lavoro, è attenta. Brava. E rilasciamo la pressione. Molto bene. Si allontana, quindi lavoro. E stop. Le do la possibilità, se vuole, di sbagliare per andare poi a correggerla. Se mai li lasciamo sbagliare i cavalli, mai potremo istruirli. Molto bene. Si allontana, lavoro. E stop. Nei prossimi giorni potrò mettere molta più pressione su questo stop da questo lato, ma al momento voglio che lei capisca che si deve fermare, non voglio mettere troppa energia, troppa pressione, perché potrebbe spaventarsi, potrebbe non capire bene, potrebbe fraintendere. Al momento ci interessa solo che pian piano, anche se in 4, 5, 10 falcate, si fermi. Oggi saranno 5 falcate, domani saranno 4, dopodomani saranno 3. Ricordiamoci sempre il fattore tempo. Riparte, quindi lavoro. Cerchiamo di attirare la sua attenzione, i cavalli sono animali curiosi, i cavalli vogliono imparare e noi dobbiamo dargli questa possibilità. Ok, per ora diamo un attimo un controllo alla sua attenzione.
Come vedete anche l'atteggiamento da terra dopo solo i primi 3 step è cambiato. All'inizio non ci guardava, all'inizio se ci fermavamo ci veniva addosso, adesso sta molto più attenta. Ora cerchiamo un punto di distrazione, ma mi sembra che il lavoro fin qui fatto sia molto buono. È distratta. Lasciamo sbagliare i nostri cavalli. Solo in questo modo riusciremo ad ottenere una collaborazione con loro e non semplicemente dei comandi. Molto bene. Ora passiamo alla seconda fase. È chiaro che la prima fase non è finita oggi, domani dovrà essere ripassata se vogliamo fare delle ottime fondamenta, dovrà essere ripassata tutte quelle volte che ne sarà necessario. Ora passiamo alla desensibilizzazione, ovvero al quarto step. Come vedete, un esercizio di cui lei ne ha bisogno. Ok, si sta tranquillizzando. Ok, lascio riposare. Riprendo. Ok, e lascio riposare. Riprendo. Intanto che lei reagisce io non smetto. Ok. Concentrazione e riprendo. Bene. Bene. Vedete, in pochissimi minuti dalla prima situazione quasi di panico, come adesso Isa sta cercando di capire la situazione. Abbiamo trovato un problema sulle gambe posteriori, andiamo a lavorare. Ok. Guardate l'espressione sua, non è un cavallo in tensione, non è un cavallo agitato, è un cavallo che sta cercando di capire, che sta cercando di collaborare, che vuole essere con noi in questo esercizio. Ok, siccome prima qua abbiamo visto un problema sulla gamba posteriore, andiamo a vedere in dettaglio. Ok. Ma dicevo nei precedenti video, la desensibilizzazione è aperta alla fantasia. Quando troviamo un problema, lì dobbiamo immaginare le possibilità che possiamo avere per risolverlo. In questo caso mi sono trovato un problema con le gambe posteriori
e ho creato un esercizio ad hoc per le gambe. Ok, molto bene. Vediamo un po' la faccia. Molto bene. Molto bene. Ok, ora vediamo per lo step 5 degli esercizi sul rispetto della capezza, quindi chiederemo alla cavalla di seguire la capezza. Come vedete mi sta venendo contro la pressione, non cede, io non mi sposto e non mollo. Provo a aiutarla, a farle capire un po' meglio, prendo di più la mano, là. Deve girare solo la testa, non deve girare tutto il corpo. Quindi quando gira tutto il corpo manterremo la pressione. Sta cercando una soluzione. Ok, cercate di cogliere gli attimi, spesso sono frazioni di secondo, se siamo in grado di coglierle l'apprendimento del cavallo procederà molto velocemente, ma se le perdiamo è un continuo allungare le tempistiche. Richiediamo molto, accontentiamoci di pochissimo. Pretendiamo di avere tanto, ma a ogni piccolissima risposta positiva accontentiamoci. Pressione, pressione, pressione. Bene, ci siamo. Ok. Dobbiamo trovare il punto, la sensibilità del cavallo. Ognuno ha la sua, ognuno ha la sua pressione. Non possiamo applicare la stessa pressione a tutti i cavalli. Alcuni sono sensibilissimi, altri hanno un punto di pressione molto alto. Noi dobbiamo adattarci a loro, non far sì che loro si adattino a noi. Attenzione, esercizio. E qua. Questi sono gli esercizi che ci permettono di avere il controllo sulla capezza del cavallo. Mettiamoci sempre in una posizione di sicurezza e non sappiamo mai che reazioni possono avere i cavalli. E qua. Rilascio. Richiedo e rilascio. Chiedo e rilascio. Chiedo e rilascio. Bravissimo. Proviamo dalla parte opposta. Chiedo, chiedo, chiedo e rilascio. Chiedo
e rilascio, chiedo, continuo a chiedere. Lei si è messa in una posizione difficile, scomoda per lei, ma è stata una sua scelta, non gliel'ho imposto. Se per lei ora l'esercizio diventa più difficile, è stata una sua scelta. Se vogliamo collaborare, ok. Ricordiamoci sempre che c'è 50 e 50 di lavoro. Una parte la devo fare io, una parte la deve fare lei. Non colpevolizziamo sempre i cavalli, ma non giustifichiamoli sempre. Chiedo, chiedo, chiedo e rilascio. Chiedo e rilascio. Per ora ha alzato la testa, non mi interessa. Deve capire il concetto. Avete visto che ha masticato appena ha girato la testa, quindi sta riflettendo sull'esercizio, guardate, sta riflettendo sull'esercizio appena fatto. Ok, un altro esercizio per insegnare ai cavalli a seguire la capezza. Ok, dall'altra parte. Non serve tanta pressione, quello che basta per ottenere il risultato. Ok, facciamo un ultimo esercizio di rispetto della capezza e poi ritorneremo un attimo alla desensibilizzazione. Questo deve far capire al cavallo che possiamo agire su di lui anche a distanza. Ok, sta capendo molto in fretta. Isa ci permette oggi di proseguire parecchio con il lavoro perché è una cavalla estremamente disponibile, capisce al volo quello che le chiediamo ed è decisamente un ottimo esempio di cavalla perché le problematiche sono quelle più diffuse alla fin fine, quelle di controllo, quelle di rispetto, però ha un'estrema voglia di imparare, un'estrema disponibilità. Quindi proseguiamo con la desensibilizzazione. Partiamo da distante e pian piano ci avviciniamo. Molto bene. Sempre attenti in questo tipo di esercizi perché abbiamo visto che i cavalli quando hanno paura invadono il nostro spazio. Finché lei reagisce io non tolgo la pressione. Quando lei risponde io tolgo la pressione. Molto bene. In queste fasi non dobbiamo essere delicati, dobbiamo iniziare piano, ma non dobbiamo per questo essere delicati, non dobbiamo aver paura di spaventare il cavallo, perché è quello che gli stiamo insegnando a non spaventarsi.
Per cui se agiremo sempre come se avessimo paura di spaventarlo, beh, questo non sarà quello che la vita gli riserverà. Molto bene. Come dicevo per gli esercizi precedenti, tutto va ripetuto giorno per giorno fino ad avere delle basi solide. Le cose fatte una volta sola non servono molto, vanno ripetute tutti i giorni, continuamente, finché diventerà per il cavallo una normale giornata. Isa portava già la sella, usciva già in passeggiata, eppure, vedete, aveva molte cose da risolvere, molti problemi che non erano stati affrontati in fase di primo addestramento. E capite bene quanto rischio può esserci in un cavallo da passeggiata con questo tipo di paure, con questo tipo di reazioni, con questo tipo di comportamento. Purtroppo nel panorama italiano Isa è la regola dei cavalli. Non dobbiamo stupirci se spesso troviamo cavalli da passeggiata a prezzi veramente bassi, ma non vengono considerate queste cose, non viene considerata la sicurezza della persona, non viene considerato il carattere, il controllo e il rispetto del cavallo. Come vedete adesso lei sta ancora girando in corda col naso verso l'esterno, andremo a correggerlo nei prossimi giorni, adesso non è un problema. Non possiamo mettere troppe cose in una giornata, è già veramente molto brava lei oggi, sta già assorbendo velocissimamente tutto quello che le stiamo chiedendo. E proprio per questo non voglio arrivare a esagerare con lei oggi. Oh. Proprio perché è una brava cavalla non voglio strafare. Ok, un'ultima cosa che voglio vedere con lei oggi, dopodiché si è meritata una bella doccia, visto che oggi è una giornata molto calda, e il suo giusto riposo. Quello che voglio vedere oggi è il sesto step del metodo ATH, ovvero il rispetto dello spazio personale. Abbiamo visto che c'è stato un problema, quindi ritorniamo sul problema. Oh. Ok. Controlliamo immediatamente lo spazio personale se viene rispettato, ma abbiamo già visto di no. Ricordiamoci, un cavallo che ci viene addosso, sono 500 kg che ci vengono contro, possono fare male. Ok, molto bene. Insegniamogli a rispettare il nostro spazio.
Oh. Io sto fermo, è una sua scelta entrare o uscire dal mio spazio. Molto bene. Come vedete non faccio altro che delimitare il mio spazio con lo stick e a lei sta la scelta se entrare o uscire. Potete vederlo bene in dettaglio poi nel video relativo al rispetto sullo spazio personale. Bene. Attenzione. Ok. Molto bene. Bene, vediamo che con Isa per oggi la stanchezza sia fisica che mentale è arrivata a un buon punto. Abbiamo fatto degli ottimi lavori, si è comportata molto bene. Finché è ancora in atteggiamento rilassato, non nervoso, disponibile, oggi è meglio interrompere il lavoro qua, così domani quando riprenderemo avrà un atteggiamento ancora propositivo, ancora disponibile. Se invece finissimo una sessione di lavoro in un momento di nervosismo, in un momento di tensione, il giorno dopo ripartiremo da quel punto lì. Quindi finché oggi è disponibile, finché oggi ha la volontà di imparare, interrompiamo il lavoro qui, così che lei possa tenerne un buon ricordo fino alla giornata di domani e noi possiamo ripartire con un cavallo volenteroso e ancora con la voglia di fare e soprattutto sereno. Quindi per oggi da Amedeo e da Isa è tutto e ci vediamo al prossimo video.